Ciao, mi chiamo Francesca Ciarviello, ho 40 anni appena compiuti e sono un'attrice cantante di lunga esperienza teatrale. Grazie alle mie origini riesco a parlare fluentemente il napoletano e l'inglese. Ho scelto di vivere a Napoli ma ho appoggio anche a Roma che è stata la mia città per tanti anni. Ora vi mostro i miei profili. Se volete sapere altro di me, covo di caffà. Sono qui. Grazie.